primo intervento pubblico del candidato presidente della regione del centrodestra, Renato Schifani. L'incontro con noi moderati di Lupi e Romano. Che tra l'altro È stato il primo intervento pubblico del candidato presidente della regione Sicilia del centrodestra, Renato Schifani. L'ex presidente del Senato ha partecipato alla convention debutto elettorale di Noi Moderati, la formazione politica coordinata dagli ex ministri Maurizio Lupi e Saverio Romano, e che sosterrà Schifani alle elezioni del prossimo 25 settembre nella lista Popolari e Autonomisti. È Renato Schifani che recenti sondaggi unanimemente indicano come il vincitore della corsa a Palazzo d'Orléans ha esordito. Siamo impegnati ad essere presenti sul territorio, a dare un messaggio di serenità al popolo siciliano. Il centrodestra è compatto. Mi ha chiesto di candidarmi a questa autorevole carica. Ho accettato e sono convinto che questa unità sia una forza e una garanzia. La registro quotidianamente dal mio partito e dagli alleati. Le difficoltà sono tante, ma eredito una gestione virtuosa del governo Musumeci, chiamato ad affrontare emergenze come la pandemia, ad esempio. E poi, in riferimento ad alcuni tratti del programma amministrativo, il candidato presidente ha aggiunto: occorre lavorare su temi strutturali come l'alta velocità, le liste di attesa nella sanità, la disoccupazione, il caro bollette, la semplificazione burocratica. Se non si accorciano i tempi sul rilascio di autorizzazioni e concessioni, nessun investitore potrà guardare la Sicilia con interesse. E poi, in riferimento al ponte sullo Stretto, Schifani ha confermato: rimane una priorità. Ricordo che quando ero capogruppo del mio partito eravamo andati molto avanti. Poi il governo Prodi decise di azzerare tutto, mettendo addirittura in liquidazione la società titolare del progetto. È evidente che non si è riusciti ad inserire l'opera all'interno del Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza. Io tenterò in ogni modo di rimediare. Un'Italia a due velocità equivale ad un paese che non cresce. Mi spenderò personalmente affinché le nostre istanze di crescita e sviluppo possano essere accolte. E poi sul fronte rifiuti, in perenne emergenza, Renato Schifani condivide l'iniziativa dei termovalorizzatori. Sono favorevole ai termovalorizzatori in quanto trasformano i rifiuti in energia. Ormai l'avanzamento della tecnologia garantisce tutte le città dal pericolo inquinamento. Valuterò l'ipotesi di chiedere al governo nazionale di approvare per la Sicilia la cosiddetta norma Gualtieri, il sindaco di Roma, che consenta al sindaco di avere poteri commissariali per velocizzare le procedure. Non possiamo stare a guardare. E poi, in conclusione, Schifani prospetta: se dovessi diventare presidente della regione sarò silenzioso ma operoso. Parleranno i fatti. Spero che lo facciano in 5 anni di legislatura. Punterò sulla competenza degli assessori. Non sceglierò io, ma chiederò ai partiti di indicare persone che conoscano gli argomenti su cui vanno a lavorare. Alternative alla sinistra, perché siamo distinti e distanti.